E ciao a tutti ragazzi, sono Samuel Amazzi e oggi vi farò vedere un nuovissimo video su Minecraft. Oggi vi farò vedere il mio mondo insieme alla mia casa e oggi andremo a esplorare, cioè io andrò e vi farò vedere. Come sempre iscrivetevi al canale, cliccate la campanellina e lasciate like ai video. Scrivete i commenti e buona visione. Se si carica sto telefono, almeno ad entrare sul mio mondo, ok. Ci siamo? Si può entrare? Ok. Ma attendi. Ok. Non vi aspettate niente perché io adesso sono in esplorazione. Se vedete dei lag vuol dire che è la vostra connessione che non va. Perché da me si vede benissimo. Come vedete c'ho la mappa nella seconda mano perché voglio proseguire tutto il mondo di Minecraft. Lo sto circondando tutto. Tranquilli, so dove sto andando, Sto andando alla ricerca di qualcosa, di un villaggio. Lo troverò un villaggio? Scrivetelo qui nei commenti. Se non mi... Adesso vi dico vi consiglio altri 3 canali. Se non li ho già detti. Steve Christian Pro, Candy Vetizio Ciao, Chix T Puma, Trattino Basso 2010 e Caio and Jack, che sono 4 e non 3. Quindi sono pure io babbo. Perfetto. Aiuto. Sì, lo so, voi vi chiedete perché non vado in caverna. Perfetto. Se io muoio perdo tutto. Quindi non voglio morire e non vado ancora in caverna. Quindi aspetta. Vedete che posso dare sta carne a un lupo? Oh, ci sei? No. Perché non puoi mangiarla questa? E niente. Vabbè. Nella mappa deve andare sempre tutto dritto. Tranquillo, ho visto un tutorial come trovare subito il villaggio. Persegue sempre tutta la mappa. Vediamo se riesco a trovarlo. Se sto tutorial funzioni. Perché se non funziona, addio. Ma perché no? Ecco perché non trovavo nella mia barra la terra. Perfetto. Sono babbo. Ora. Se volete posso pure attaccare un lupo e morire così vi faccio vedere la mia casa. Mia, sono già da 5 minuti che sto registrando. Non avete visto niente, ragione. Volevo registrare prima, soltanto che non mi
che non mi caricava e quindi non mi ha fatto vedere come nasce un cucciolo di villager. Io ho visto 2 villager si guardavano in faccia e spuntavano i cuori. Io non sapevo cosa stava succedendo, mi avvicino e vedo che sbuca un piccolo villager. Come nascono i cuccioli di villager. Io lo avevo già capito, soltanto che non mi aspettavo così. Scusate, sta parte la taglierò. Aiuto! C'è un annegato con un tridente che mi vuole avere. No, non mi avrai. Aiuto, io scappo. Ciao. Ok. Mi a trovare subito un villaggio. Perché se non lo trovo ho fatto perdere tanto tempo per niente. Io sono proprio curioso se sto tutorial funzioni, se trovo veramente un villaggio. Se non lo trovo, addio. Secondo me è al centro. Wow, delfini. Dai, cucciolo di delfino, dai. Vieni. Vabbè, scherzo. Non si picchiano i delfini. Allora. Quindi ora cercherò subito un villaggio. E quanto ci scommettete che io non lo troverò? Io sono proprio fortunato a trovarli, Sono fortunato, Scherzo, non lo sono. Soprattutto a trovare i diamanti, smeraldi, oro e altre cose. Poi in un mondo del mio amico ho trovato pure la neterite. E non mi vanto, Io non mi vanterò. Quindi state tranquilli, Se sentite dei rumori in sottofondo è perché della stanno parlando. La mia famiglia. Quindi ciao. Ma laggiù cos'è? Io andrei a controllare. Aiuto! Scappo. Aiuto! Un animale mi ha colpito. Sì, ce l'ho pure dietro. Spero che non abbia col tridente. Ma qua c'è qualcosa. Lì ci sono altri annegati. E anche c'è un bel tesoro. Scrivetemelo qui nei commenti. Scrivetemi nei commenti se io... Aiuto, sono morto. Adesso, ecco, io non ve lo faccio, io non ve lo spoilerò. Dove sono? Proprio in casa mia. Ok, questa parte la riconosco. Come vedete ora sono sul mio letto. Ok, qui. Ed eccola qui, casa mia. L'ho fatta rientrare alla montagna, è bellissima, Come le faccio io non ce n'è nessuno.
Come vi ho detto, ho eseguito un tutorial anche per fare la casa, perché non sono bravo a costruire, è la pura verità. Ok, si sta pure facendo notte. L'interno è così. Stavo per spaccare il vetro. Così c'è anche la tettoia così. Là c'è il mio bel fuoco. Sì, se qua scende un creeper mi spacca tutto. Quindi andrò a dormire. Buonanotte. Io che dormo con la mappa in mano. Vediamoci a proposito dalla seconda. Così, bravo. Come vedete non sono ricco. Ho 12 di rame e basta e 18 di carbone. Io adesso farei qui una piccola miniera. Che ne dite? La mia sento mostri ovunque. Mi vi immaginate se adesso c'è uno zombie che mi spacca lì la porta? Cos'è sto rumore? Non lo so se anche voi sentite dei rumori, ma io li sento. È forte. No, io qua sotto mi trovo una caverna. Aspetta. Aia, lì c'è un ragno. Come vedete sto buco l'ha causato un creeper. Non mi dico cosa è successo perché ci stavo rimettendo le penne. Soltanto io ho visto cosa stava succedendo lì. Quindi ora mi faccio due bei picconozzi. Perfetto. Dai, facciamone 3. Ne potrei fare già un quarto, ma non andava. E siamo già a 12 minuti di registrazione, che bello. Io che da piccolo che chiedevo, ma io diventerò mai uno youtuber? Però io spero di essere famoso, Quindi decidete voi se rendermi famoso, se iscrivete per iscriversi. Quindi se voi volete che io diventi famoso, basta che voi vi schiacciate il pulsante rosso, cliccate la campanellina e mettete like a tutti i video. Così diventerò famoso. Quindi se volete farmi un piacere, potete farmi così questo piacere. Io non ve lo chiedo, deve essere di vostra spontanea volontà. Però io ve li chiedo ora. Quindi vi chiedo di arrivare almeno a 10 like per portare un prossimo video nella mia vanilla. La mia quanto carbone. Sono ricco in carbone, che bello. Non è bello. In teoria su Minecraft se hai tanto carbone non si sa cosa farci. Sì, cucinare il cibo, così. Ma in teoria, se voi tipo avete tipo 30 stack, sì 30, se avete tipo 20, sì 20, 10 stack tipo di carbone, voi che cosa ce ne fareste? Sì, lo so, l'ho detto male. Cosa ne fareste di tutto quel carbone? Io cucinerei un sacco di carne. Poi quando se tipo trovate un villaggio ci sono le balle di fieno, lì è facile, fate il grano e poi andate e poi fate il pane. Tipo nel mondo del mio amico io ho raccolto 39 balle di fieno e non le ho ancora finite di raccogliere e mi fanno un sacco di pane. Poi io nel suo mondo sono più ricco di lui. Vabbè, in diamanti no, però in netherite sì. Lui ha un frammento, io ne ho 2. Quindi sono ricco. Secondo voi a quanto gli potrei chiedere,
Quanti diamanti potrei chiedere per un frammento di netherite? Scrivetemelo qui sotto i commenti. Quanto costerebbe in diamanti un frammento di netherite? C'è una caverna? No, raga, io mi sento le caverne. No, io mi sento i ragni a fianco. Oh. E vabbè, ma ci mette pure il piccone. Ah, ma io ne avevo fatti qua 3 allora. Wow, non lo sapevo. Vabbè. Se riesco potrei fare anche degli episodi anche un po'. Potrei entrare nel mio mondo anche un po' in off camera. Però la maggior parte delle cose la farò insieme a voi. E con questo video è tutto. Iscrivetevi al canale, cliccate la campanella e lasciate mi piace. Siamo alla Maz out.